Qua andiamo al panorama sulla pozza principale della fonte di Sucologone, che è una fonte carsica. Vedi che meraviglia. Guarda che lì, è bellissimo. E qua è straordinario perché Sucologone va sulla Naitu, che è una valle bellissima che c'è qui, con dei percorsi naturalistici bellissimi, con la possibilità di fare trekking e passeggiate. Valle che poi termina a Tiscali, sai, lo stanziamento archeologico, uno dei più famosi che abbiamo. Come si chiama questo comune? Questo comune è quello di Oliena. E Sucologone è una delle cose più importanti del comune di Oliena, proprio perché è conosciuto un po' dappertutto grazie al fatto anche di essere stato cantato dai più importanti poeti sardi come Sebastiano Sata. Ti ricordi la piazza nella quale ci siamo incontrati? Certo. Ecco, era proprio dedicata al poeta che ha cantato questo luogo meraviglioso. Questi colori sono incredibili, no? Questo verde smeraldo. Sì, sì, il colore è veramente, è una delle caratteristiche di questo posto, una delle caratteristiche principali di questo luogo. Bello, eh? Allora, posso vedere un po' di location possibili? Ho preparato un piccolo repertorio. Ecco, vedi? Dove siamo qua? Allora, questo complesso si chiama Sased de Sos Carlos, è molto ampio, è stato scavato solamente in parte, ci sono dei particolari molto interessanti, soprattutto intorno agli edifici sacri di questo sito. Ecco, mi piacerebbe iniziare il documentario, sai, parlando proprio delle radici più antiche e del mistero della Sardegna. Quindi questo posto mi interessa. Se tu mi puoi parlare un po' della civiltà nuragica e dire cosa si sa oggi di una civiltà così antica. Certo, questo villaggio è un villaggio nuragico, risale a quella che si chiama età del bronzo medio, che quindi è databile al 1300 a.C. ed è formato da diverse capanne, hanno una pianta circolare, ma anche ovale. Però la parte più consistente proprio dell'antico insediamento non è stata ancora scavata. E allora cosa si può visitare di questo? Beh, il settore che si può visitare è quello che corrisponde forse all'area sacra. Quest'area si caratterizza per la presenza di un ampio cortile centrale sul quale si affacciano degli ambienti, fra i quali l'area del Pozzo Sacro, che è poi il monumento più importante e interessante del sito. Il pozzo ha una pianta di forma circolare ed è costituito con dei grossi blocchi di basalto. Uniti senza malta, ho capito. Esatto, bravissima. Questi blocchi sono ben lavorati, disposti a filari. E poi ce n'è uno che spicca ed è quello costruito dai calcari sui quali sono scolpite protomi a testa d'ariete. E cosa sono questi protomi? Protomi? Protomi, esatto. Sono delle teste scolpite, in questo caso sono a forma d'ariete, però insomma fuoriusciva dell'acqua che veniva poi a raccogliersi, confluiva al centro del pozzo dove si trova una grande vasca circolare di pietra. Una fontana. E poi c'è una camera invece interna che è pavimentata con calcare che viene lavorato e presenta una sorta di sedile in pietra lungo ogni muro.